X. Allora, adesso avete rotto i coglioni. Io voglio un applauso del cazzo grande alla band, per favore. No, al batterista. E al batterista in primis. Bravo batterista! Il nuovo batterista!
io personalmente, no, mi sono cascato prima, ho fatto una spendola, guarda, allucinante. Un ringraziamento ai miei amici Macerata, per favore, sulle mani, sulle mani, sulle mani, sempre presenti, sempre forti.
Al il nostro treno! Federico! Lo conoscete, l'abbiamo già presentato! È uno dei più bravi batteristi in cui abbia chiamato! Un grande applauso a Federico! Filma me! Sto fermando. No, io niente più, Chiaramente non abbiamo la beltà, senti come parlo, oddio, non abbiamo la beltà della bionda precedente. Questi pezzi di merda maiali al più grande barista di 2D, il caffettaro migliore, Daniele, porco di! sì, ma devi pagare tasse. Devi pagare tasse, lo so, padre che è.
È un padre che è tutto un magna, allena, c'è tutto un magna, ve lo dico io, che sono un avventore dell'osteria, ve lo dico io. Cazzo Appena inizia a suonare lascio una sigaretta. Ma questa è scherzare quello della giacca. Questo è proprio ma. Niente, non mi porta niente, Passate la legge.
andate a dormire. Vai Alessio. Noi dobbiamo andare a dormire. Maiale, dove Ancora!